Lo scivolo lo spacco però Mi toccherà pagare i danni al comune Cazzo c'è una persona che mi può vedere Però io non li sto vedendo Cazzo c'è una macchina che passa Mi prendo una denuncia stavolta A me è già da fastidio questa altezza Ti rendi conto? Opla Anche questo ho combinato Saluto tutti quegli stronzi Che quando ero piccola andavano a drogarsi Nei giardini pubblici io non potevo giocare Il mio povero uomo che sta riprendendo tutto Stavo per cadere Quindi io stavo proprio penso per volare Nelle case che ci sono qua davanti Comunque vi saluto tutti e un bacio